Dagli atti della nobile Contrada San Magno, a D26 maggio 2012. Chiara, Francesca, Cecilia, Sofia, Lavinia, Anna, Angelica, Gia, Vale, Monica, Anna, Irene, Fola, Paola, Marta, Antonella, Francesca, Cecilia, Sofia, Sara, Michela. Se puoi sognare una cosa, significa che puoi farla. Sì, capitano, quel sogno è davanti ai tuoi occhi adesso. In sei lunghi anni di lavoro, di dedizione e di sacrificio, hai saputo da chi forma e sostanza. Forma è ciò che vedi ora. Sostanza in una grande vittoria, l'undicesima. Per tutto questo, le donne di San Magno, dalla più piccola alla più grande, ti è grata e ti rende onore. Donne di San Magno, onori al capitano! Alla più grande, tutti i nostri amici. Grazie. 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 Capitano, dichiarazione a caldo, scusi, è la prima volta che rimango senza parole. Bravo Ciccio! Grazie capitano, chi è la prima volta che rimango? Grazie. Grazie. Grazie, mi ha fatto un uomo nella suvecchia, una lanta nella lega. Grazie speciale a tutte le donne e soprattutto alla Gabriele che ha fatto tutti i mazzelli. Spera che aprile con la dana! Grazie a tutti! Spera che aprile con la dana! Spera che aprile con la dana!